Ehi la Ethan, almeno suppongo, si? Come va amico? Caporale, cavolo sono felice di vederti Ah si? Non volevi fare combutta con quegli strozzi? No cazzo, e non avevo idea delle loro intenzioni Beh no, non era niente di piacevole Ce la fai ad andare da solo da qui in poi? Sì, sì, grazie amico